No I MARTINHO I MARTINHO I MARTINHO Mariano Ghi sale Vieni qua Ghi sale Vieni a cantare Senti Ghi sale No, non è la mia! Ma no! E questo è capo di ballare! Ah si mamma! E' la leggera! Balla, come unico! Balla, non lascia! La ferma già l'ora! E' la leggera! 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 E' la leggera!